Maria leggeva un libro Io andavo al cinema Loro dormivano male Noi finivamo la visita Lui parlava di ecologia Cosa faceva Maria? Dove andavi? Dove andavate? Finivate il lavoro per oggi Io camminavo Noi pensavamo Io mettevo Loro finivano Voi credevate Marco abitava a Napoli Tu non parlavi con Luca Tu avevi un'auto blu Come dormivano? Quando finiamo? Di cosa parlava? Tu mettevi via i soldi Luigi ha voluto mangiare una mela Sofia è dovuta uscire con Claudia Stamattina mi sono svegliato alle 6 Oggi Giovanni ha 19 anni Sofia è molto bella vestita così Luca è potuto venire in macchina Gli amici hanno voluto alzarsi tardi I bambini non sono potuti uscire I loro genitori si sono dovuti alzare Le mamme hanno preso gli ombrelli Sofia non è potuta venire in auto Le amiche di Lisa sono dovute partire Luca e Gianni hanno fatto 16 anni Questa donna è stata molto bella Luca ha voluto ascoltare la musica Il padre di Maria è giovane Ha incontrato una sua nuova insegnante Il tremonto sulle montagne è magico Ho un'amica che è molto sincera Una zanzara mi appunto sul braccio Giovanni è il più bello della classe Il libro è del mio amico Luigi Bisogna ascoltare gli esperti Le valigie sono rimaste sul treno L'italiano non è la mia lingua Uno zio di Claudia è molto vecchio Hai finito tutti i tuoi esami A Napoli, a Ciavella Abbiamo avuto una buona idea Lo conosco da tanti anni Vi ho invitati alla festa È da un'ora che ti cerco I libri nuovi li ho letti tutti La pasta la cucino a cena La spesa la faccio più tardi Di pizze ne voglio cinque La frutta non la mangio mai Mi puoi aiutare, per favore? Mi puoi aiutare, per favore? Li conosco tutti i tuoi amici Di caffè ne bevo solo uno Mi hanno telefonato spesso Tua figlia ti sta cercando Mi sono dimenticato le chiavi Ieri vi ho chiamati due volte Sono stanco di aspettarti Noi ci incontriamo alle tre Mio padre si alza presto Non lo vedevo da due anni Quella donna la conosco Gli alberi li vedo dal balcone Non lo vedevo da due anni Mi piace andare in bicicletta Mi piacciono le biciclette A loro piacciono i viaggi A voi piacciono i gatti Ti piace molto camminare A lei piace mangiare fuori Le piacciono molto le novità So che vi piace il pesce A lui piace mangiare fuori Gli piacciono le banane A volte ci piace viaggiare A me piace tanto sciare Mi piace la cucina asiatica Ci piace andare al cinema A me piace andare al mare Ci piacciono le vacanze Mi piacciono i concerti Mi piacciono i concerti Gli piace giocare a calcio Sabato le piace fare spese A lei piacciono le lasagne A loro piace il gelato blu La mattina bevo molta acqua Gli italiani sono molto eleganti Gli olandesi sono molto allegri Vedo molte donne vestite bene Conosco molte lingue straniere Molti autobus aspettano in fila Le regioni italiane sono molte Questi sono molto interessanti Luca e Claudia sono molto belli I nipoti stanno molto bene Sto molto bene e sono felice Molti amici sono arrivati adesso Cerco di imparare molte lingue Molti studenti arrivano in ritardo E ora che faccio? Glielo dico o no? Anna e Elena sono in ritardo E anche Claudia è arrivata tardi Luca deve leggere e imparare Devi scegliere se ci vai tu o io Ho degli amici che abitano a Dimola Cerco e intorno non travo niente Hai detto a Elisa che siamo in città Ad arrivare ci metto molto poco Tramunta il sole ed è subito notte Siete stati al mare ed era nuvoloso La tua bandiera è blu e arancione Non so se lui è italiano o albanese Il mio amico è magro e alto C'è tanta gente sulla spiaggia C'è uno spettacolo questa sera Dai miei nonni ci sono i miei cugini C'è posto per tutti a tavola C'è ancora molta strada da fare Non ci sono caramelle nell'armadio Ci sono dei panini freschi in cucina Ci sono due concerti questo mese Non c'è nebbia questa mattina C'è la pasta questa sera a cena C'è un incidente in autostrada Ci sono molti uomini nello stadio Non sappiamo se c'è bel tempo Se c'è il sole fa molto caldo Carlo è nato a Milano In Italia È italiano Abito ad Atene In Grecia Sono greca Luca non è tedesco Ma va a Bonn In Germania Lui viene da Londra In Inghilterra È inglese Claudia è di Parigi In Francia È francese Roberto è di Berna In Svizzera È svizzero Lidia abita ad Algeri Ma non è algerina Chi è nato a Palermo È un palermitano Chi è nato a Firenze È fiorentino Sua zia è giapponese Viene da Tokyo Carlo è di Milano E lavora in Svizzera Mario viene da Firenze In Toscana È toscano Claudia abita a Madrid In Spagna È spagnola La Germania è in Europa È un paese europeo La bambina ricca I ragazzi alti La casa grande Le case grandi Gli uomini stanchi Le donne povere La bambina bella I cantanti brutti Le cantanti magre La giacca rossa Le giacche blu Le sciarpe verdi Le sciarpe viola La camicia bianca Le camicie marroni Gli zaini celesti Le gonne grigie I vestiti rosa L'impermeabile azzurro Gli impermeabili gialli I cappotti arancioni La camicia e la sciarpa bianche La gonna e il cappotto rossi L'uomo simpatico Il bambino stanco La gonna lunga I vestiti grigi I bambini stanchi La gonne La gonne La gonne La gonne Grazie a tutti